Dai ma sono veramente Sono veramente triste Ma sbaglio visto andare uno spring giù Senza aver fatto la chiave? Sbaglio? L'ho detto! L'ho detto brutto figlio di L'ho detto! E' lui! Non aveva fatto la chiave! No! Veramente che schifo Umano! No ti giuro Spring ti piace veramente Guarda! C'ho ansia raga Per difendere! C'ho ansia! Che ansia Che l'angelo! Javats non farlo! Javats! Aaaaaah! Succhialo tutto! Non tocchiare Javats! Aaaaaah! Che c***o! Oh go go go! Così spring proprio! Tutto! Godo tantissimo Gordo! Ha ha ha!